Abbiamo organizzato per il terzo anno di seguito questa manifestazione. Quest'anno abbiamo marciato contro l'omofobia di Stato perché riteniamo che da un anno a questa parte, quando abbiamo manifestato il 15 maggio dello scorso anno, non sia cambiato granché, come la recente vicenda della proposta Concia dimostra, e riteniamo che di null'altro si possa parlare se non di omofobia di Stato in una situazione in cui i diritti vengono permanentemente negati e il principio di uguaglianza viene perpetuamente violato. In Italia qual è lo stato di salute del mondo gay? Beh, lo stato di salute del mondo gay a me pare ottimo, anche a dimostrazione di questo vediamo cosa sta succedendo oggi in piazza, ma io credo che sia ottimo lo stato di salute della società civile, che crediamo sia molto più avanti rispetto alla politica, e crediamo che in questi diritti e in questo principio di uguaglianza ci credano più le persone che non i loro rappresentanti politici. E in Sardegna il mondo gay viene discriminato? In Sardegna viene discriminato come viene discriminato dal resto d'Italia, non è una questione più tanto di mentalità quanto una questione di legislazione troppo indietro rispetto a tutti gli altri paesi occidentali ed europei. Ma i manifestanti in piazza oggi che cosa chiedono alla politica? Chiedono di essere persone e di essere riconosciute come cittadini e come cittadine al pari di tutte le altre, nulla di più. Chiedono che venga applicato realmente il principio di uguaglianza. Passando per via Sonnino c'è stata una piccola contestazione di fronte alla sede elettorale del candidato sindaco del centrodestra Massimo Fantola. Che cosa avete contro Massimo Fantola? Guardi, questa assemblea raccoglie tutte le persone che credono nei diritti e nell'uguaglianza. Se ci sono stati dei contrasti con uno dei candidati a sindaco di Cagliari è evidentemente perché delle persone hanno ritenuto in quel momento di manifestare liberamente il loro dissenso. Credo che sia normale in una manifestazione pacifica e democratica.